una volta a mezzanotte, mentre stanco e affaticato meditavo sopra un raro, strano codice obliato, e la testa grave e assorta non reggevami più su, fui destato all'improvviso da un rumore alla mia porta. Un viatore, un pellegrino, bussa, dissi, alla mia porta. Solo questo e nulla più. Oh, ricordo, era il dicembre e il riflesso sonnolento dei tizzoni in agonia ricamava il pavimento. Triste avevo invan l'aurora, chiesto e invano una virtù ai miei libri per scordare la perduta mia Lenora. La raggiante santa vergine che in ciel chiamano Lenora e qui nome or non ha più. E il severo, vago, morbido ondeggiare dei velluti mi riempiva, penetrava di terrori sconosciuti, tanto infine che a far corta quell'angoscia mi alzai su, mormorando è un pellegrino che ha battuto alla mia porta, un viatore o un pellegrino che ha battuto alla mia porta. Questo è nulla, nulla più. Calmo allor cacciate al fine quelle immagini confuse, mossi un passo e signor, dissi, o signora, mille scuse, ma vi giuro tanto assorta m'era l'anima e quassù tanto piano, tanto lieve voi bussaste alla mia porta, ch'io non sono ancor ben certo d'esser desto. Aprì la porta, un gran buio e nulla più. Impietrito in quella tenebra, dubitoso tutta un'ora, stetti fosco, immerso in sogni che il mortal non sognò ancora. Ma la notte non diè un segno, in silenzio pur non fu, rotto e solo, solo un nome su di gemere, Lenora. Io lo dissi ed a sua volta rimandò l'eco Lenora. Solo questo e nulla più. E rientrai, ma come pallido, triste in cor fino alla morte. Esitavo, un nuovo strepito mi riscosse e or fussi forte, che davver pensai, davvero, qualche arcano avvien quaggiù, qualche arcan che mi conviene penetrar qualche mistero. Lasciam l'anima calmarsi, poi scrutiam questo mistero. Sarà il vento e nulla più. Qui dischiusi i vetri e torvo, con gran strepito di penne, grave altero, irruppe un corvo, dell'età la più solenne. E non fece inchin di sorta, non fecenno alcun, ma giù, come un lordo d'una lady, si diresse alla mia porta, ad un busto di Minerva, proprio sopra alla mia porta, scese, stette e nulla più. Quell'augel d'ebano allora, così tronfio e pettoruto, tentò fino ad un sorriso il mio spirito abbattuto. E sebben spiumato e torvo, dissi, un vile non sei tu, certo, vecchio spettral corvo della tenebra di Pluto. Quale nome a te gli araldi danno a corte di re Pluto? Disse il corvo allor, mai più. Mi stupì che quell'infausto, disgraziato augello, avesse la parola, e benché quelle fosser sillabe sconnesse, trasalì che in niuna sorte di paese fin qui fu dato ad uom di contemplare un augel sovra una porta, un augello od una bestia aggrappata ad una porta, con un nome tal, mai più. Ma severo e grave il corvo
più non disse e stette come se gli avesse messo tutta quanta l'anima in quel nome. Sovra il busto appollaiato non parlò, non mosse più, finché triste ebbi ripreso. Altri amici m'han lasciato. Il mattin non sarà giunto che gli pur m'avrà lasciato. Disse allor: mai più, mai più. Scosso al motto corsi bene, sarà posto al mio pensiere. Certo, dissi, queste sillabe sono tutto il suo sapere. E chi a tale ritornello l'addestrò forse quaggiù sarà stato sì infelice, che ogni canto suo più bello come un requiem non aveva, ogni canto suo più bello a finir che in un mai più. Ma un pensier folle ancor voltomi, a un sorriso il labbro torvo, scivolai su un seggiolone, fino in faccia al busto e al corvo, e qui steso nel velluto, presi intento a studiar su cosa mai volesse dire quel ferale augel di Pluto, quel feral sinistro, magro, triste infausto augel di Pluto, col suo lugubre mai più. Così assorto in fantasie, stetti a lungo e sempre intento all'augel i di cui sguardi mi riempivan di spavento. Non osai più aprir labbro, sprofondato sempre giù, fra i cuscini accarezzati dal chiaror d'un candelabro, fra i cuscini rossi o vella dal chiaror d'un candelabro, non verrà a posar mai più. Allor parvemi che a un tratto si svolgesse in aria denso e arcan come dal turibolo d'un angelo un incenso. O infelice, dissi, è l'ora, e infine ecco la virtù, e il nepente che imploravi per scordar la tua Lenora. Bevi, bevi il filtro e scorda, scorda al fin questa Lenora, mormorò l'angel, mai più. Oh profeta, urlai, profeta, spettro o augel, profeta ognora, o d'averno t'abbia inviato una raffica di bora, t'abbia naufrago sbalzato a cercar asil quaggiù, in quest'antro di sventure, di al meschino che t'implora. Se qui c'è un incenso, un balsamo, divino egli t'implora. Mormorò l'augel, mai più. O profeta, urlai, profeta, spettro, o augel, profeta ognora, per il ciel sovra noi teso, per l'Iddio che noi s'adora, di a quest'anima se ancora, nel lontano Eden lassù, potrà unirsi a un'ombra cara, che chiamavasi Lenora, a una vergine che gli angeli ora chiamano Lenora, mormorò l'augel, mai più. Questo detto sia l'estremo, spettro augello urlai sperduto, ti precipita nel nembo, torna ai baratri di Pluto. Non lasciar piuma di sorta qui a svelar chi fosti tu. Lascia puro il mio dolore, lascia il busto e la mia porta, strappa il becco dal mio cuore, t'alza infin da quella porta. Disse il corvo, mai, mai più. E la bestia ognor proterva, tetra ognora è sempre assorta, sulla pallida Minerva, proprio sopra alla mia porta. Il suo sguardo sembra il guardo d'un dimon che sogni, e giù, sui tappeti il suo riflesso, tesse un circolo maliardo. E il mio spirito stretto all'ombra di quel circolo maliardo non potrà surger mai più.